ti vogliamo bene fortunata e ti vogliamo bene perché sei una gabbiana una bella gabbiana non ti abbiamo contraddetto quando ti abbiamo sentito stridere che eri un gatto perché ci lusinga che tu voglia essere come noi ma sei diversa e ci piace che tu sia diversa non abbiamo potuto aiutare tua madre ma te sì ti abbiamo protetta fin da quando sei uscita dall'uovo ti abbiamo dato tutto il nostro affetto senza alcuna intenzione di fare di te un gatto ti vogliamo gabbiana sentiamo che anche tu ci vuoi bene che siamo i tuoi amici la tua famiglia ed è bene che tu sappia che con te abbiamo imparato qualcosa che ci riempie di orgoglio abbiamo imparato ad apprezzare a rispettare e ad amare un essere diverso è molto facile accettare amare chi è uguale a noi ma con qualcuno che è diverso è molto difficile e tu ci hai aiutato a farlo sei una gabbiana e devi seguire il tuo istinto di gabbiana devi volare e quando ci riuscirai fortunata ti assicuro che sarai felice e allora i tuoi sentimenti verso di noi e i nostri verso di te saranno più intensi e più belli perché sarà l'affetto tra esseri completamente diversi